La Tenuta Canale, nome della proprietà della famiglia Fratelli Aiello, produce il Chianti Classico Gallo Nero, da sempre marchio di qualità per tutti coloro che pubblicizzano il vino che viene commercializzato. I loro vini sono prodotti nel rispetto e nella tradizione, sia del territorio che del prodotto, con cloni di Sangiovese Vitigno Autotono, per realizzare il Chianti Classico. Tra i prodotti, Tenuta Canale Chianti Classico, Tenuta Canale Riserva, Chianti Classico Vigna del Nonno e Vinsanto del Chianti Classico.